Io voglio scusarti perché sei la prima persona che voglio vedere quando mi sveglio la mattina e l'unica a cui voglio dare il bacio della buonanotte perché dalla prima volta che ho visto queste mani ho sperato di poterle tenere nelle mie ma soprattutto quando si ama qualcuno, quando io amo te, sposarsi è l'unica cosa da fare Grazie a tutti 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 Non ci sono scusa, domani sarò moglie ma resterò sempre la tua bambina Grazie a tutti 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 Grazie a tutti